Non è solo un pallone, non può essere solo un pallone. Non è solo un pallone e lo vedi dalle facce del lunedì, dopo le partite, dagli umori che si spengono per una sconfitta immeritata o dalle facce al settimo cielo per una magia di Kvara. Non è solo un pallone e lo vedi dagli occhi dei bambini che da oggi hanno nuovi idoli e anche nuovi sogni. Non è solo un pallone. Se oggi è un po' più facile dire sono di Napoli per ogni cittadino costretto ad emigrare. Non è solo un pallone se annulla le differenze, come un filo invisibile che fa sentire a casa un immigrato quando ora lo chiamano Victor, o più a suo agio un calvo, perché tanto mo assomiglia a Spalletti. Non è solo un pallone se unisce così tanto, come due balconi assai diversi, collegati da un nastro bianco-azzurro che lega le vite di due famiglie, ognuna con i propri problemi, le proprie scadenze e le proprie interminabili giornate da finire. Non è solo un pallone se per un attimo i problemi passano in secondo piano, perché mo c'è sta la partita e ci pensiamo a rimane. Ma rimane c'è sta la Champions. E allora ho visto che ci volessero partite tutti i giorni. Così non ci sarebbero problemi. Non è solo pallone. È una tradizione, come quella del sabato sera che ordiniamo una pizza che c'è sta la partita, oppure quella di chi va allo stadio e non se ne perde una, oppure quella di chi approfitta che il Napoli giochi per poter scendere di strada la sera perché tanto non ci sta un'anima, pure quella è tradizione. Non è solo un pallone, si arriva ovunque. Pure a chi tifa un'altra squadra e viene in città a respirare la festa, pure a chi parla un'altra lingua, ma assapora assieme a tanti altri popoli una vittoria che non ha bisogno di essere tradotta. Pure a chi, come me, di calcio ne mastica assai poco e adesso sta scrivendo questo pezzo. Non è solo un pallone, che forse più che un pallone è un mondo in miniatura, che si rivede nella cazzimma di Mario Rui, nella perseveranza di Di Lorenzo, o nella fragilità di chi, come Osimhen, aspetta solamente un'iniezione di fiducia per cacciare fuori il meglio di sé. Perché in fondo in questo mondo un talento ce l'abbiamo tutti, ma aspettiamo solo che qualcuno ci aiuti a tirarlo fuori. Non è solo un pallone, è l'esempio di una città che non ti etichetta mai come perdente, che ti dà sempre la possibilità di sbagliare e di sbagliare e di sbagliare ancora, nella speranza che tu possa farcela prima o poi e quando ce la fai puoi diventare il più grande di tutti. Non è solo un pallone e forse non lo sarà mai. Un po' come questa, non è solo una città, ma un sogno ad occhi aperti, abitata da chi ambisce a toccare il cielo con un dito. Da chi non conosce il significato della parola impossibile e che allora, questa volta, per toccarlo il cielo, l'ha fatto scendere ad altezza uomo ed è per questo che adesso è tutto colorato d'azzurro.